Santissima Madre di Dio e Madre della nostra Amorissima, Regina Serenissima del Cielo e della Terra. Io, Federico Piccino, qual è il primo cittadino di questa città di Ragusa, mentre vi invoco un dolce titolo di Immacolata, con cui attraverso i secoli mi hanno onorato i nostri padri. Vi affido a me stesso e questa città, che ha sempre guardato a voi come torre inestagnabile ed incrollabile fondamentale. Nella vigilia della grande festa a voi dedicata, i nostri padri mi hanno sempre onorato. Anche noi rinnoviamo questa sera i voti e le preghiere per il trionfo del Regno di Gesù. Vigilate maternamente su questa città. Allargate su di essa il vostro amato immacolato, impegno e garanzia di prosperità e di pace. Insieme con la città, io vi affido, Vergine Immacolata, la nostra terra e i nostri monti, gli interessi spirituali e temporali, il presente e l'avvenire, le nostre pulle e le nostre donne, la nostra vita e la nostra morte. Mantenevi sotto la vostra costante protezione materna la Santa Chiesa, il Papa, il nostro Vescovo, tutte le autorità civili e questo popolo di Rambusa. Concedete a me e a tutti la grazia di servire fedelmente il Signore in tutto il corso della nostra vita, invitando la vostra equipata purezza per renderci partecipi del giorno della vostra gloria, nella beata eternità del Cielo. Amo. Grazie a tutti.